Bentornati a tutti, un nuovo video con The Last of Us, seguiamo le luci, o la luce visto che c'è solo una tizia, e vediamo che succede. Dobbiamo uscire da qui, ora. Se vuoi che ce ne occupiamo, muoviamoci. Wow. Sono i tuoi quelli? Quelli che rimangono. Perché credi che mi sia rivolto a voi? Di qua. Ma la pistola è pronta, quindi un po' di azione finalmente. Da se non mi fossi fatto scoprire prima, magari, avrebbe detto una cosa diversa ora. Beh. Prendiamoli! Ma avevo visto quello! Dov'è? Dov'è? Ok, ho le spalle. Le spalle sono a destra e a sinistra della mia testa. Ehi. Più veloce! In un modo, nell'altro è andata. Dove sei io? Dove sei io? Non lo vedo. Colermo. Negativo. Siamo. Siamo. Ecco l'ho lì! Nell'edificio! Ah! Non mi prendesse. Ehi. Dove? Dove? Ascolta, stai tranquillo, ok? Va tutto bene Sì, sono sicuro Così impari? Non so cosa, ma tu impara Come io imparerò a curarmi Che caos Ah, che bel panorama L'oceano, le gru Ah, quello lo sei spostando Sempre Joel, Joel Se ti fermi l'inerzia è finita Marlene contro porta Ha vinto la porta Ora ha vinto anche la gravità Ecco Non facciamo un cazzo finché non le vedo Tu vieni con me Ma lei non passa in quella zona della città Voglio che Joel la tenga d'occhio È lì Io non vado con te Come li conosci? Tenevo molto a suo fratello Tommy Se ero in difficoltà potevo contare su di lui È stato prima o dopo che ha lasciato il tuo gruppo di militari Ha lasciato anche te Era un uomo buono Ascolta Portala alla galleria Nord Aspettami Giusto, che fine ha fatto tu? È solo merce, Joel Marlene Basta parlare Ti ha dato della merce Andrà tutto bene Non sembra molto contenta Dove hai una bottiglia? Dai, bevi Andiamo, basta Stiamo perdendo tempo Ho sentito la sparatoria Ma Cos'è successo? Niente, niente Le luci Se non ci togliamo dalla strada Succederà anche a noi L'esperto sei tu Io ti seguo e basta Mette ogni attività sospetta Stai giù, stai giù Ti vedono Vediamo se si può correre Va Di qua Segui il capo Di qua Muoviti Aspetta, cosa? Muoviti A te Non so se sentite male Guarda, cammino all'indietro Dove sta guardando? Sta guardando il muro È lì Merce Mi sei buggata la merce Dove stiamo andando? Lassù Così arriveremo al tunnel nord Cavoli tuoi Dammi un minuto Dammi un minuto E ti dirò come saliamo Era ovvio Eh, vieni o no Questo tunnel Lo usi per il contrabbando? Sì Merce illegale? A volte Come te Ma hai fatto uscire una ragazzina? No, è la prima volta Però non sei merce E allora Cos'è Marlene per te? Non so È un'amica, credo E i tuoi genitori? Dove sono tutti i genitori? Se ne sono andati tanto da poco Così invece di restare a scuola Hai deciso di scappare E unirti alle luci Giusto? Senti, non ti dirò Perché mi stai facendo scappare Se è ciò che vuoi sapere Sai qual è la cosa migliore del mio lavoro? Che non devo sapere il perché La verità Non mi frega niente Di quello che vuoi fare Ottimo Bene Salvaž, bravo Che stai facendo? Doro Ammazzo il tempo Ah, e io cosa dovrei fare? Sono certo che qualcosa ti inventarai Il tuo orologio è rotto L'orologio Scusate, ci ho messo tanto Fuori è pieno di soldati Come sta, Marlene? Se la caverà Ho visto la roba là fuori È tanta Siete sicuri? Sì Andiamo Tante armi Ennesima libreria Prima quello capirò Sì, scusa Mi sposto Mi sposto Stavo pensando Ok, tutto chiaro Chi ci aspetta nel luogo di consegna? Ha detto che ci sono luce arrivati qui da un'altra città Deve essere importante Chi sei tu, eh? La figlia di uno che conta, roba così Una cosa così Una cosa così È merce Carne fresca Bene A posto, dai su Porca puttana Sono fuori finalmente Le espressioni, ragazzina E non sto parlando di matematica Qual è il problema? Su di qua O di qua? Su di qua Mi hai risposto? Eh, che cavolo Ah, lo scanner è qua Stavo detto un'altra tipa nel primo video Qui era Mires, settore 12 Richiedo prelievo per tre vagabondi Ricevuto Chiudi un occhio Possiamo pagarti bene That's it Te richiuserò entrambi Sono stanco di questa merda Tempo di arrivo? Un paio di minuti Scusa Pensa pietà Oh, cazzo Pensavo le avremmo solo legati o roba così Oh, merda Guarda Gesù Cristo Dici che Marlene ci ha fregati? Perché cazzo stiamo scortando una ragazzina infetta? Non sono infetta No? Ah no? Quindi questo mente Posso spiegare? Chiedi di farlo in fretta Guardate qui Non mi frega un cazzo, Nicometti Sei infettata È di tre settimane fa No, si trasformano tutti in due giorni Basta cazzati A tre settimane Lo giuro Non ci casco Tess Via Via Vai Vai, sbrigati Tempo di ballare Per oggi è tutto Ci vediamo al prossimo video E dico ci vediamo perché vi vedo Non scappate Vi vediamo al prossimo video Vi vediamo al prossimo video Vi vediamo al prossimo video Grazie a tutti.